Azzurra GP, Azzurra GP, Azzurra GP. Azzurra GP, Azzurra GP, Azzurra GP. Azzurra GP. Un buon pomeriggio, una buona domenica a tutti gli ascoltatori di Azzurra FM in questo pomeriggio del 27 Azzurra agosto. Benvenuti ad Azzurra GP. Siamo tornati, sono finite le vacanze per il circus della Formula 1 e quindi gioco forza. Finiscono anche le vacanze per noi. Io devo riprendere un po', ragazzi, i meccanismi radiofonici, perché dopo un mese è un po' come l'allenamento, no? Quando smetti di correre, cosa che non fa per me. Già il fiatone. Mi dimentico come si fa. Grazie, buon pomeriggio ragazzi. Ciao Ferra, ciao bentornato. a tutti. Ciao Enrico Porta, bentornato. Buon pomeriggio a tutti. E bentornato. Ciao a tutti. A Federico Niccoli, che ci raccontava nei Gran Premi del mese di luglio il Formula vinile al telefono, camminando col fiatone, perché anche lui non riusciva a tenere il passo della musica anni 70 e 80, quella che anche questa sera no. Avremo qualcos'altro. Gran Premio del Belgio, Gran Premio di Spa, un Gran Premio per il quale io avevo un'ansia tremenda della partenza, e invece alla fine non è che ci ha regalato molte emozioni. Direi che, a parte pulita, le Force India che si deliziano sempre tra di loro, è stata una gara tranquilla tutto sommato. È stato come uno di quegli esami per cui ti prepari tantissimo e poi una cazzata. Sì, esatto. Ci aspettavamo di tutto e di più. Una super qualifica di Vettel ieri, che ha regalato la prima fila al suo monoposto, e poi però il passo gara che nel venerdì della Ferrari sembrava così buono, così eccezionale, e poi era tutto sommato sullo stesso piano, sullo stesso livello anche nella gestione delle gomme di quello della Mercedes di Hamilton. Purtroppo è mancato il motore, come purtroppo accade da quando ci sono i motori ibridi. Si vedeva proprio che all'uscita del Raidon lo affiancava e poi non ce lo faceva più il motore. Mancava quel alla fine del rettilineo paio di era chilometri sempre in davanti, quindi purtroppo. Sono comunque tanti e molti gli spunti di questa gara. Abbiamo parlato appunto, Federico, tu hai accennato il tema del motore Ferrari contro motore Mercedes, però dovremo anche parlare nel corso della puntata della Force India, di quei due piloti super che hanno regalato anche loro tanti emozioni e colpi di scena. Insomma, a loro piacciono i muri, no? Piace sbattersi l'uno contro l'altro al muro. Alonso, il tema Alonso. Sbattersi contro il muro è brutto. Lasciamo. Dopo un pomeriggio tra quattro uomini esistono anche queste omosessualità latente. Siamo anche in diretta a Facebook, ci potete seguire. Salutiamo anche tutti gli amici del reparto corse della pagina Andare a Pesca con un Audi R18. Stefano Niccoli alle 18:30 sarà con noi al telefono. Non c'è Filippo Castano in studio oggi, ma lo sentiremo per le pagelle al termine della puntata. Stanno arrivando già i primi commenti, noi però dobbiamo incominciare con una canzone, e quella che ascoltiamo adesso è un brano di Bruno Mars e di David Guetta, Versace on the Floor. Non so se ci sia affinità tra Versace e Lewis Hamilton, di cui abbiamo parlato anche noi guardando la gara, del fatto che sia molto attento alla moda e all'abbigliamento. Accappatoio di Versace ce l'avrà. Dici che Fede dici tra qualsiasi cosa che costa tanto Hamilton c'è affinità, credo. Dal reparto corse della pagina Andare a Pesca con un Audi R18, Luca Sciarrillo ma anche Roberto Giardi, no? Si scambiano opinioni, e il tema principale è quello più, diciamolo, cioè come sparare sulla Croce Rossa, no? Motori Honda che sono andati in vacca, per usare un eufemismo. Era tempo di grigliata, insomma. Sia oggi a Spa che il motore di Marquez nella gara di MotoGP, che si è conclusa pochi minuti fa, all'incirca un 3/4 d'ora fa. E la Honda questa domenica ha mangiato un po' di terra. Ma in Formula 1 è abituata, c'ha la bocca buona ormai di terra. In MotoGP, insomma, se la sono rimasti un po' sorpresi, mi sa, non so.
Giancarlo Macaluso, ma sbaglio a chiamare la SC se la sono annacata troppo? È Giancarlo, però appunto, come ti dice Luca, non essere poliglotta che non capiamo noi altri, perché annacata deve essere un Anacquata, gergo. cosa vuol dire? No, annacata se la sono tirata, forse, dai, noi qua al nord non la capiamo. Giancarlo, illustracela, imparaci come può essere la traduzione di annacata. Partenza, allora il tema della partenza l'abbiamo detto. All'inizio lo spunto di Vettel sembrava buono, molto bravo. Ah, ecco, Giancarlo Macaluso si sono grattati la pancia a chiamare la safety car. Beh, ma ci ha messo un po'. non hanno aspettato tantissimo, mi sembra. Ma in realtà perché il circuito è lungo alla fine, quindi ora che arrivano i piloti. Noi speravamo che Raikkonen, fermandosi ai box per primo, uscisse prima. Ci ma speravo. tanto era talmente dietro che è uscito dietro. Raikkonen che ha fatto una gara, anzi una gara in realtà, delle prove libere ottime, una qualifica che alla Raikkonen dormiente, ecco. E una gara anche questa alla Raikkonen, ma ne parleremo dopo. Andiamo per ordine. La partenza, noi aspettavamo un Verstappen a fionda e per fortuna non è arrivato, è stata la partenza di Vettel largo. C'è stato qualche contatto tra i due Red Bull, dopo, però niente di che. No, diciamo che la partenza bella l'ha fatta Alonso, ecco, l'unico sprazzo di gioia della McLaren c'è stata alla partenza, i primi 3 giri forse, che da 11° neanche. è uscito fuori che era settimo. Sì, era settimo, sì. Anche subito a ridosso del trio Maraviglia, delle Red Bull, esatto. era i primi 4 sono partiti bene o male uguali, sullo Sì, stesso. sì. È stata una partenza è stato uguale. Stesso spunto, insomma. Bravo a non infilarsi all'interno nella porta lasciata aperta da Vettel, e Vettel ha potuto così chiudere un po' meglio la curva e andare Rouge Radion. Minchia, lo dovevo dire, ragazzi, oggi. E poi subito dopo la partenza però c'era già un po' di movimento dietro, Sì, con sì. i due fenicotteri rosa, le due Force India che si bucavano tra di loro, visto che poco prima dell'ingresso allo Rouge uno è già andato sul uno era muro. già sul muro e Ocon già sarà a mo' di Herbie, il maggiolino che è andato a... e nonostante tutto l'ha sorpassato, cioè ha fatto sì, con 2 ruote sul muro, ha passato Perez, Il giovane Paté. il giovane Paté. Giancarlo Macaluso, la gara è la dimostrazione che a volte dorme più lo sveglio Bottas che il dormiente Raikkonen che è fresco di rinnovo contratto, e io leggendo questa notizia ho pensato, ma adesso si addormenterà perché ormai il contratto ce l'ha. Gliel'hanno rinnovato troppo presto. Venerdì era veramente on fire e oggi, come l'hai detto tu Fede, no? Non si è accorto delle bandiere gialle sul Kemmel. Sì, sono quelle cose che dici, ma cazzo, cioè, è 30 anni che corre, come fai? È passato, c'è proprio l'onboard a tuono, c'era la bandiera non ha gialla, proprio neanche aveva alzato il lumino, la luce gialla sul volante, il tabellone giallo, il commissario che sbandiera. Per più di così uno cosa deve fare? No, comunque ti lancia i chiodi in strada. A parte gli scherzi, come abbiamo detto mentre vedevamo la gara, questi sono gli episodi che poi va bene. Quest'anno il costruttore è compromesso, già credo. Non so quanti punti. Non è detta l'ultima parola. Però diciamo che insomma, senza questa andiamo penalità avanti così, oggi sul podio si arriva Raikkonen. Questi sono i tipi di penalità che poi li paghi a fine stagione. Raikkonen oggi avrebbe Sì, fatto sì. terzo, ecco. Esatto, perché senza quei 10 secondi, alla luce di quei 10 secondi, Raikkonen sarebbe arrivato. Anche perché ha preso la stessa penalità di Vettel quando è andato a cilindrare Ma Hamilton. sulle storie Uguale. della sicurezza non Sì, perdonano. vedo quindi- spesso che bandiere gialle. Sono circa 45 punti. Quanti sono? Non sono bravo in matematica. 3,48 la Ferrari, 3,92 la Mercedes. Ecco, quindi sì, sono meno di 50 punti tutti, significa uno stop per una Mercedes, però dovrebbero insomma cercare le Ferrari di ottimizzare i punti costruttori, Sì, perché se non fosse entrata la safety car Raikkonen avrebbe perso tanti punti per strada. Ricciardo ha migliorato davvero il suo italiano, si è visto ieri. Daniel Ricciardo sta direi. diventando un mito. Anche oggi nelle interviste si è lasciato andare in Faceva le ole, faceva il capultra dal podio, faceva fare Sì, le sì. ole ai tifosi durante l'invasione di Immagino a pista. Monza cosa possa fare. bravo Ferra, stavo per dirlo. A Monza se va sul podio è la fine, si lancia in mezzo alla folla. Si tuffa Sì, sul sì. podio. Io non so se Enrico. ti fare Vettel o Ricciardo, veramente. I have a dream. Ho un sogno di vedere sul podio in prima posizione Vettel, poi Daniel Ricciardo E il Felipe rosso. Massa. e Felipe Massa. Lo stavo per Ragazzi, dire io, lo stavo per se dire ci io. fosse un Passato, podio- presente e futuro della Ferrari. Chi lo sa? ci fosse così un podio, io credo che
le bandiere della Lega che sventoleranno davanti al mondo. E anche quelle sarde, perché ci sono ovunque. Esatto, della Danimarca. Della Sì, Corsica pure. Veramente il marciume. Vedete, siamo già, cari ascoltatori, in clima Monza, perché noi ci saremo anche il venerdì in pista, nel senso che saremo proprio lì a fare i In mezzo alla pista, ci facciamo centrare. Quindi una reunion si potrebbe tranquillamente fare. Noi saremo facilmente riconoscibili perché gireremo con una bandiera. Non so come ci inventiamo per Monza. Attacchiamo gli adesivi di Azzurra alle bandiere. Ma a dire il vero andiamo solo per beccare la Masolina e la San Giorgio Non compriamo neanche il biglietto noi. e decidere finalmente chi è la migliore. Visto che il sondaggio penso sia già stato lanciato. Anzi, l'aveva già stato lanciato. È stato già lanciato, ma Rinnoviamo. non mi ricordo. Chi preferite? Vediamo- Masolino o Vediamo Mara? se il popolo di Facebook è così banale come i miei amici. Ah, No, cioè, le candidate addirittura. sono Masolin, Mara San Giorgio e E Stella Stella Bruno. Bruno. Voi scegliete per noi, per me la numero 1 è Stella Bruno, quindi ve lo dico chiaramente, perché bella pacciarona come lei non ce n'è in giro. Altra canzone Materna. che ascoltiamo è quella di Sigala, il titolo è Come Here for Onesta. Love e poi torniamo, rientriamo perché me la sento. abbiamo tante cose ancora di cui parlare. Le 18:16 su Azzurra FM. Oh, poi ragazzi c'è Stefano Nicoli che arriva. Azzurra GP. 18:21 su Azzurra FM, sui 100 e mezzo, i 92.10. Potete ascoltarci anche in streaming su www.radioazzurra.net o con l'applicazione TuneIn, oppure seguire questi tre faccioni che sono diversi da quello che parlo. Proviamo a fare un playback, Enrico Porta. Io dirò prima posizione per Lewis Hamilton. Proviamo se riesci a fare un playback per gli amici che ci seguono in diretta Facebook. Ok, non penso di non aver capito molto bene, ma ci provo. Io dico prima posizione per Lewis Hamilton. Sì, ciao, buonanotte Arsecchio. Vabbè, questa è la saga della patata che ha fatto male, ma torniamo. Salutiamo anche. Aspetta che ti apro il microfono. Ah, è aperta. Male ma non malissimo. Male ma non malissimo. Saga della patata di Montecrestese per tutti coloro i quali fossero. Guarda là che fa il play. Torniamo a parlare di Formula 1 perché Azzurra GP fino a prova contraria è un programma che è dedicato alla Formula 1. Guardiamo un altro tema che possiamo snocciolare è quello della bandiera gialla creata appunto dal contatto che c'è stato tra i due Force India. No, la bandiera gialla è stata per l'ennesima Verstappen. rottura di Sì, Verstappen. scusa. Io comunque Mi sono perso perché quest'anno è la sesta volta che si ritira per problemi Tecnici non dovuti a lui. No, mi sono È perso strano. perché sulla nostra diretta ci hanno scritto la pagina La Toyota si sta allenando da Re Caio, ci scrive male ma non Maldonado, oppure Luca Ciarrillo male ma non Malesia. Io mi sono perso. È il caldo. Non mi ricordo che Verstappen? Io incomincio ad avere dei dubbi su Verstappen, nel senso che può essere che sia un mannaro, non abbia rispetto per la meccanica, perché non è possibile che 6 ritiri Sì, sì. per guasti meccanici Una volta al freno. in una stagione. Il E cambio Ricciardo in 1 Canada. forse, Ricciardo 1 alla prima gara, Sì, può sì. starci la prima gara quindi secondo me Ricciardo si sta dimostrando un pilota di prima Che fascia poi tutta la del top macchina team. non ha qualcosa di debole. Verstappen è un pilota che invece per al molti piede- aspetti ancora deve maturare, chiaro, ha 20 anni, quindi insomma, ci sta, ecco. Non è che- assomiglia un po', che ne so, a metà strada tra un Takuma Sato e un Juan Pablo Montoya. Sì, Ecco, beh, sì. cioè, Sì. tipo, cannona quando cannona, va forte quando va forte, e poi ogni tanto si inalbera così. Grazie a lui c'è stata la safety car e grazie No, a ma lui non hai visto? Ma te che gara hai ma te visto? È vero. La safety Era car c'è stata marcio, per il contatto successivo di nuovo tra le Force India. Oh, lì volevo arrivare. Allora dillo subito, no? Lì volevo arrivare, ragazzi. Di nuovo, è praticamente Ma fotocopia, sei solo matto? che è successo 300 metri prima. In uscita dalla source, di nuovo, Ocon incomincia ad affiancare Perez e Perez lo sbatte contro il muro, lo chiude, solo che Ocon non è che alza il piede, no, gli va, tiene giù anche lui e quindi Ocon si sbraccia tutto l'alettone anteriore e Perez fora, mandando in vacca la gara sia di Perez ma anche di Ocon. Credo che non sia andato poi molto bene perché sono dovuti fermare per Ocon forza. ha finito nono alla fine. Ha finito nono, quindi poteva finire settimo, non so. Ma il punto dove vi volevo portare era il cambio gomme. Hamilton esce con le soft e Vettel decide di Con le montare ultra soft. le ultra soft. E tutti a dire, beh, È fatta. è andata, È dai. fatta. E Invece succede che Vettel si fa sotto alla ripartenza. Ancora una volta Hamilton
ci prova a fare lo stronzo, lo dobbiamo Ma dire. vabbè, lui, giustamente del resto fa Ma l'hanno sempre fatto furbettino, ma tutti, sì. cioè. Lì c'è stato qualcosa secondo me che io ancora adesso non ho capito, perché i primi due, Hamilton e Vettel, sono andati, hanno lasciato gli altri tre, il trenino dei tre dietro, quindi Ricciardo, Raikkonen e Bottas, che poi sono stati i protagonisti di quel favoloso sorpasso di Raikkonen. Sì. Però li hanno lasciati, penso alla fine, gli hanno dato 8 secondi in totale. 7, Ma io 7.8. me lo spiego col fatto che il terzo, che era Ricciardo, comunque ha una Red Bull, quindi ci può stare. Sì, però Raikkonen non è mai E arrivato. Raikkonen e Bottas dormivano, cioè c'è poco da fare. Quando prendi una paga così imbarazzante a parità di gomme, a parità di macchina con rispetto al tuo compagno di squadra, No, vuol dire neanche che... a parità di gomme, neanche. No, No, parità di gomme. Raikkonen aveva la ultra soft come Vettel, Bottas aveva la soft come Hamilton. Sì, Quindi sì. col tuo compagno di squadra erano alla pari. Però questo tutti e due sono stati un po'. Cioè, Bottas proprio pollo allo spiedo, lui era ancora a Sì, Ferragosto. infilato sia a destra che a sinistra. Allora, Non è era la stato- sua pista. È stato uccellato alla grande, devo dire, questa è proprio una bella uccellata. Arriva bene a fine gara, comunque è ribadito che Raikkonen aveva queste vibrazioni, non so Sì, se Sì, ma già inizio delle gara. quali, no, delle quali diceva. di queste vibrazioni si lamenta da sabato, dalle qualifiche. Chi Q1, gli ha messo il Q2. vibratore nel sedile? A Raikkonen? Ah, non Questa so. è la domanda. Può Stella essere Leclerc Bruno. gliel'avrà messo. Charles Leclerc, Leclerc gli ha esatto. messo. Charles Leclerc potrebbe essere stato lui, oppure Giovinazzi che se l'ha ritrovato in giro, ha detto dove lo metto? Lo butto là dentro, un po' come succedeva con Alesi e Berger, no? Si facevano scherzi. Sì, ma loro se lo mettevano proprio fisicamente messo al vibratore. A rischio querela, Federico, ma questo è lo stile di Azzurra GP. Picciò, è l'artrite. Hai ragione Giancarlo, riferito allo svarione mio prima, ma in quei La momenti vecchiaia. noi non possiamo dire che abbiamo, vedendo la gara c'è un frigo di fianco a noi e all'interno di quel frigo sono spuntate delle bibite al guaranà di dubbia provenienza. No, dubbia no, lo sappiamo, supermercatino di Belgrado. Allora, la lista degli ingredienti era in cirillico, dico solo questo. E quindi E fa venire la tachicardia, dopo che è bevuta a metà e comincia pa. E quindi abbiamo dovuto è già buona che siamo qua a commentare. commentare, esatto, quella è l'iniziativa. Le 18:27, allora ascoltiamo una canzone, così intanto chiamiamo Nicoli e poi ascoltiamo le sue turbolenze. Il brano che ascoltiamo adesso è quello di Duke Dumont e Gorgon City. Secondo me a voi piace. Alziamo il volume perché c'è Real Life. Real Life, Duke Dumont e Gorgon City alle 18:31 su Azzurra FM. Roberto Giardi dalla diretta Facebook. Emozionante vedere Mick Schumacher girare con la Benetton del 94 del babbo di papà Michael. E in effetti io non l'ho vista perché eravamo in viaggio, ci stavamo spostando Sì. da un punto all'altro Ce la siamo persa. della città e non l'abbiamo vista, però me lo vado a recuperare perché ho registrato tutto. È il momento di ascoltare noi lo chiamiamo il sommo pescatore, no? L'amministratore della pagina Andare a Pesca con un Audi R18, Stefano Nicoli, che è tornato dalle vacanze. Ciao Stefano. Ciao a tutti, ben risentiti e ciao a tutti quelli che ci stanno ascoltando da Facebook e via dicendo, casa e tutto quanto, insomma, tutti gli ascoltatori. Bentornato a te su Azzurra FM. Sei riuscito a vederla la gara? Sì, ha equipaggiato con il Fido Sky Go, non è stato perso nemmeno un minuto. A un certo punto il cameriere si è anche fermato dietro di me sulla ripartenza della safety car, si è fermato il pranzo al quale ero invitato perché c'era il cameriere fermo dietro di me che chiedeva ma chi è primo? Ma lo prendiamo? Ma si prende? E lì ho un po' intoppato il pranzo, però abbiamo visto. Io e Stefano ci siamo scambiati qualche messaggio, gli ho detto nel caso tu non riuscissi a vedere il Gran Premio facciamo le turbolenze su Spa 2000, ecco, magari così che tanto torniamo nella serie Amarcord. Lì sarebbero durate molto poco, il tempo Spa di 98 regolare- ancora meno, che sono arrivati in 4. Esatto. Allora vai, a te la parola, ti lasciamo il microfono va e benissimo. sentiamo che cosa hai inventato per quest'oggi. Allora, io partirei da alcune considerazioni sui motori che abbiamo visto all'opera a Spa-Francorchamps, che è una pista di motore. Non so se avete sentito che Alonso ha avuto il problema in qualifica che la sua power unit
si è inaspettatamente ritrovata con meno potenza, perché non pensava che Alonso potesse fare una curva in pieno. Sì, questa quindi, è stata... quindi ha spento la parte ibrida perché non era preparata a questa Si è spaventato, dice. Bravissimo. E siccome questo guasto è capitato in una curva del circuito in particolare, Puon, dopo questo guasto, in onore del motore di Alonso, verrà rinominata la curva in Pu-Off, proprio per dimostrare che la power unit in quella curva, se è McLaren Honda, si spegne. Gli organizzatori sono d'accordo gli organizzatori. Esatto. Altro problema relativo ai motori è quello di, non proprio dei motori, però diciamo che forse una componente della Red Bull di Verstappen, che non fa parte di quelle prodotte da Milton Keynes, si è distrutta sul rettilineo del Kemmel, anzi un po' prima. E la spiegazione è semplice, ovvero con il Kemmel pare che il motore abbia recepito questa indicazione della sabbia e vista la marca si arenò sul rettilineo. Voglio uscire, grazie a tutti. Maria, io esco. È stato bello, Esatto. Grazie Stefano. Dopodiché sempre invece volevo parlare di quello che è successo in Force India. In Force India c'è un clima molto caldo, e sapete da cosa l'ho saputo? Dal fatto che per tutto questo appunto clima molto bollente, persino il team principal da Mallia è passato a canottiera e praticamente ha deciso di alleggerirsi per far fronte a questo clima molto caldo che c'è all'interno della... Scritto come? Canottiera come è scritto? Con la K. Assolutamente, perché è un po' indiano, Fa esotico. Esatto. Dopodiché invece abbiamo visto Lewis Hamilton guidare in maniera molto, molto pulita, e ha saputo gestire molto bene gli pneumatici e tutta, diciamo, una serie di, come posso dire, uno stile di guida molto, molto dolce. A chi gli ha chiesto a cosa si fosse ispirato, lui ha risposto ai vini delle Ardenne, perché ha detto: la mia guida è diabete, e riferito al fatto che il suo stile fosse stato molto dolce sugli pneumatici. Io non riesco neanche a ridere, guarda, cioè è proprio un problema. Io mi sono attaccato alla bottiglia. Guarda, c'è Enrico qua con noi oggi che ha messo la camicia di flanella per le tue freddure. Mi dispiace, ma io lo faccio per voi, perché siccome non so se da voi faccia ancora tanto caldo. Porco due, siccome da fa me fa caldo. Appunto, perfetto, allora io lo faccio per garantire qualche grado in meno. Dopodiché invece l'ultima è su Sebastian Vettel, che come avete visto ha avuto proprio qualche cavallo in meno di quelli che erano forse necessari per superare Hamilton sul rettilineo del Kemmel. Sì. E questo pare sia dovuto al fatto che il motore di Vettel venisse messo in folle da Sebastian Vettel stesso alla fine del rettilineo. Tutto è nato da un equivoco, perché all'inizio del Gran Premio Sebastian Vettel ha chiesto ai suoi meccanici: dove posso trovare cavalli? E loro gli hanno risposto: stalla. Lui ha capito che doveva stallare, e quindi al rettilineo del Kemmel stallava tutti i giri e non è riuscito a mettersi davanti. Adesso si spiega. Giusta osservazione, sembrano un po' anche le considerazioni del meccanico Oriano Ferrari, quello che era ai box con Schumacher. Ma queste sono informazioni che mi arrivano in maniera riservata, delle quali vi rendo partecipi perché vi state simpatici, ovviamente. Quindi sono informazioni, sono primizie. Sono notizie ufficiosissime, ma non vi preoccupate che poi le batterà anche motorsport.com. Saprete che Pino avevo Allievi ragione. sulla Gazzetta. Bravissimo. Ma ci seguono appunto per rubarci ste notizie. Ma è chiaro, ovviamente. Tu hai avuto qualche influenza o comunque qualche colpa nella rottura del motore di Marquez? Io no, perché non ho ancora cominciato a parlare per quel che riguarda la mia permanenza eventuale a Misano, quindi proprio stavolta non c'entro nulla, e so soltanto che pare che quella moto l'avesse provata Alonso qualche giorno prima. Tutto si spiega.
quindi Alonso aveva chiesto alla Honda di provare una moto, loro gli hanno dato quella di Marquez e il problema Si è sono stato- sbagliati perché in realtà volevano dargli la moto di Pedrosa, quindi. esatto, e purtroppo hanno sbagliato con le calcomanie. Ma in realtà è successo Pedrosa lo questo. sapeva e ha rifatto lo scambio. Oh, oppure Pedrosa che ha cambiato gli adesivi nella notte Sì. del numero di gara. Bravi, esatto. No, esatto, ma è stato un misunderstanding. La prossima volta Alonso daranno qualche moto vecchia. Non vi preoccupate. non vi Pensa preoccupate, se non l'avesse succederà provata più. il nostro amico Fabiano Van Dorn, che cosa poteva succedere? Non lo so, non lo so, davvero non lo so. Avrebbe tirato qualcuno in scia, tanto le sue 65 posizioni di penalità lo avrebbero fatto partire da Silverstone, da Londra Centro, se fosse stato Vandone. Beh, adesso Hamilton sarà ospite nel ranch di Rossi, se non ho letto male, tra un po' di tempo, quindi Rossi magari la volta buona che vince sto benedetto 10° titolo. Sì, mi sembra tanto una farsa tipo Mayweather-McGregor, non so, una roba che. Cioè, che cazzo fa fare Hamilton al range solo per prenderle, non lo so. Sì, probabile, non lo so. Ma no, probabilmente è sì. che. Ma no, ma Diciamolo che ci stiamo sono lo sponsor comune di Hamilton. La Monster, Esatto, la Monster. quindi è presto fatto il Oppure collegamento. vanno al ranch per beccare altri cavalli, come diceva Stefano prima. Ah, Sì, allora perché non ha invitato lì Vettel? potrebbe andare, esatto. Ma giustamente uno si arrancia, come se va da quelle parti, si arrancia e... Basta, Steso, allora, steso. ascolta, adesso basta, veramente, perché abbiamo Ok, superato non lo il farò più, limite. non lo farò più. No, piuttosto dobbiamo anche, lo ricordiamo, anzi lo spieghiamo, perché sia fuoritraiettoria.com, che è il sito di cui tu sei redattore, e Azzurra GP sono sponsor, diciamo per così dire, del Fanta Race One, cioè il gioco di strategia. Com'è? Un gioco... È un football manager della Formula 1 Esatto. praticamente, insomma. Che sta uno, per uno essere- sta al muretto box, invece di bestemmiare coi tastini della PlayStation, Bestemmia perché gli altri sbagliano, Esatto. insomma. Che sta per essere lanciato, penso che si cominci alla fine del campionato di Formula 1, giusto? Sì, Ecco. sì. Per cui tutti coloro i quali fossero appassionati o incuriositi da cosa sia Fanta Race One possono digitarlo su Facebook, trovare seguirlo. la pagina, seguire, e avranno tutti gli aggiornamenti. Nel trailer e nelle immagini di anteprima del gioco troveranno il nostro logo di Azzurra GP e troveranno anche fuoritraiettoria.com. Esatto. Invito tutti a partecipare perché sarà un gioco. L'idea è nata da un gioco da tavolo artigianale di Alfredo Piscitiello Che salutiamo perché Piscitiello number Esatto. one. Esatto, e consiste sostanzialmente, banalizzandolo nella maniera più estrema, è una sorta di gioco dell'oca a tema Formula 1, dove molto è affidato al caso, ma dove c'è anche una parte di strategia relativo alla scelta delle gomme da utilizzare, che comportano un numero massimo di caselle sulle quali si può avanzare e un numero massimo di tiri con quel set di gomme. Ci sono delle regole relative agli eventuali incidenti, ci sono le regole relative ai sorpassi, e il tutto è digitalizzato con un motore grafico che hanno realizzato Alfredo e altri ragazzi del reparto corse, che è il gruppo della pagina, e quindi c'è una grafica molto, molto vintage, perché è un Formula 1, sembra un Formula 1 degli 97. anni 90, esatto, Formula 1 97. Madonna, io ho istordito. senza le Minardi, Sei senza entrato in strane Minardi cuffia. che corrono al contrario, e appunto ci saranno questi due sponsor importantissimi, che è la FOM Nvidia, e che sta cercando in tutti i modi di acquistare, ma noi ovviamente siamo superiori al vile denaro e non ci faremo No, comprare beh, per Chase così Carey poco. ci ha già chiamato come media esatto. partner per la stagione 2018. E perché in effetti il gioco Esatto. è stato pensato davvero bene. Sì, Ho visto quello che è è stato... molto- Sì. Va bene, È stato Stefano. pensato- Ti va ringrazio. benissimo, va benissimo. Cosa fai a Grazie Monza? voi di Ah, nuovo. ci sei, è vero? Vieni a Monza? A Monza non lo so, lo deciderò Giovedì. a ridosso del Gran Premio. Vediamo se giovedì o venerdì. Ma perché c'ha già un invito? No, Io te no. lo dico, È guarda un che c'ha qualche pass, non lo vuol dire. È un ragazzo onesto, No, è un ragazzo no, onesto. no, Se no, non lo direi, l'invitano lo in, direi. se non l'invitano in un hospitality, lui non si No, muove. no. Perché... No, ma a parte quello, non è neppure servito cantare, perché avevo sentito che canta che ti passa, ma purtroppo non me l'hanno. Non è servito a nulla, e quindi troverò forse Vabbè. un buco nelle recensioni. No, non è vero. Scherzavo, comprerò il biglietto e forse salirò. Anche perché Ne voglio rivedremo vedere la prossima quest'anno settimana.
Voglio vedere quest'anno con i divieti così che hanno annunciato, manco gli ombrelli puoi portare in autodromo. Vabbè, insomma, non mettiamoci a fare polemica così. Se piove uno si bagna, ecco. Esatto. La diciamo. Ma non pioverà perché farà un caldo micidiale, anzi moriremo sulla lamiera delle tribune dell'autodromo. La torsida della prima variante. La torsida, tutti lì con le magliette, bandiere e faremo trombette, vuvuzela. grande casino, tutti per Felipe che sarà numero uno lì. Grazie Stefano Nicoli, ci risentiamo allora per domenica prossima, perché tra 7 giorni subito Gran Premio d'Italia. Ciao. Ciao. Noi invece ci risentiamo tra poco con tutti gli ascoltatori. Quella che ascoltiamo adesso è Passion Fruit di Drake, e poi con Filippo Castano il tempo delle sue pagelle, Il tempo delle mele di Filippo Castano. il tempo delle mele di Filippo Castano lavando la musa. È il momento del top e flop, quando sono le 18:46, pagelle pagellissime. Aspetta che arriva anche la grafica, eccola qua. E le pagelle, l'uomo delle pagelle è lui, l'uomo che fa lo snorkeling con la maschera, che è quella della con la musa fa snorkeling. La Cressi perché la maschera della Decathlon gli fa cagare. Filippo Castano, ciao. Ciao ragazzi, complimenti per la trasmissione, vi seguo sempre in radio, siete bravissimi. E sei un paraculo. Bastardo. Sei un paraculo. No. Scherzi a parte, non sono venuto perché ho perso un po' troppo tempo a pescare ricci di mare mangiando riso, patate cotte. Le patate cozze e poi la adesso sera torno, si fa le seratine anche con pupi venerdì, avati, no? L'amico Fritz qua. Comunque ci sono anch'io venerdì, mi raccomando, a firmare gli autografi ai fan. Ma fai a cagare. Scusate. Gasato. Roberto Giardi che scrive: ma Federico che sta facendo? Che colore? Un cruciverba? Cosa stai No, facendo? allora dico io cosa sta facendo perché lo sto osservando. No, io mi sto scassando. Sta facendo le prove delle firme lui. Cioè sta firmando, non so per cosa, onestamente. No, adesso ho fatto una bambina con i baffetti e le basette. È il gender Sono io che quello. faccio ganazza, no? No, Poi c'è quello una che fa parola di scassare è 4 viva là. Allora, A fine trasmissione lo facciamo vedere. Filippo, listen to me. Noi questa sera non abbiamo la The Adamic Machine perché per problemi tecnici. Quindi In realtà è in vacanza. È ancora in ferie di Adamic. quindi non avremo neanche la colonna sonora per quanto riguarda i piloti spagnoli. Ma lascio allora. Che tanto non ho messo. No. Perfetto, allora, perfetto, ma eccezionale, come? incredibile. Ma in realtà era tutto calcolato. Colpo di scena. Ancora lui non va. Patrick Allora. Cutrone è titolare, comunque lo volevo dire ancora. Sì, gioca lui. Sotto il sole di Riccione giocherà Patrick Cutrone. Allora, Bene, vai. partiamo dai top. Coi top. Dai flop partiamo? Partiamo dai top. Ah, flop, parte alta ok. dello schieramento. Partiamo con Lewis Hamilton, a cui ho dato 9,5. Parte carichissimo per aver agguantato i numeri del Kaiser il giorno prima, ma perde giusto quel mezzo voto perché per vari tratti si è mostrato un po' vulnerabile, ma comunque nel complesso ha dominato il weekend, con invece un assetto molto ben studiato e conservativo, specialmente per quanto riguarda la gomma soft, la più dura, con vettura a scarica di carburante. Sul suo potente destriero argento scintillante, il cavaliere britannico costruisce una muraglia di invisibili mattoni per difendersi dal leader del mondiale, in una gara che non lo ha visto però scappare via come secondo ogni previsione, ma che comunque ha condotto senza grossi problemi. Approfitto del team Mercedes per far notare come Lauda fosse, anziché nel box, nell'hospitality a vedere la gara con Susi, la moglie di Toto Wolff, e quindi premio Volpone per lui. Un'anticipazione di premi per Niki Lauda. Secondo top, Sebastian Vettel, a cui ho dato 8+. Sono voluto rimanere basso con Sebastian perché si è reso protagonista di una gara all'assalto, una corsa piratesca che nel momento in cui però finalmente era ora di arpionare la possente nave Mercedes del capitano Hamilton ha sempre fallito dall'arrembaggio. Ma che droghe ci sono in Puglia? Perché da qui non girano queste 80 cose. km dalle coste dell'Albania. Arriva la roba fresca, il pescato della notte. Appena sfornato. No, tentando entrambe le volte di uscire forse troppo presto dalla scia per poi tentare una manovra all'esterno che si sa che con Hamilton non funziona, No, la sua infatti. le sue spalle sono ingombranti, ma comunque si conferma leader del mondiale anche nella terra del nemico e può sognare in grande, in grandissimo, di seguire quelle orme di quel suo connazionale che tanto ammira, che ancora noi sogniamo ed ammiriamo. E intanto zitto si porta a casa il record della pista, già suo. Niente male comunque per Sebastian oggi. L'ultimo top è Daniel Ricciardo.
a cui ho voluto dare 9, perché ha come un dono per il quale si trova sempre magicamente fuori dai guai e nelle condizioni migliori possibili. Il suo compagno di squadra gli rimane regolarmente davanti in classifica, ma lui è un calcolatore. Se Verstappen e Senna, lui è Alain Prost, un campione pronto a sacrificare l'assetto della qualifica per prepararsi al meglio per la gara. Ce n'ha E, di tempo sto trovandosi ragazzo, incredibilmente in lotta per il spiaggia, podio, fare un cazzo. passa con coraggio Bottas e si tiene dietro il re di Spassor, Kimi Raikkonen. E ho voluto aggiungere, perché andava almeno citato, una menzione d'onore per Nico Hülkenberg, che con un'ottima gara riscatta una qualifica un po' sbiadita. Quanto è arrivato Hülkenberg? Sesto. È arrivato dietro i migliori. Ah, È arrivato dietro il Sesto, è Tenero. arrivato sesto, Nico. Si è tenuto fuori dai guai, ha fatto una bella gara. È arrivato Nico. Sì, Ricciardo ha questo dono, è costante, è veramente costante. No, ma poi quando, Ricciardo, al momento scusa, giusto lui perché? c'è, nel senso che quando Momento giusto al posto ha appena avuto l'occasione ne ha approfittato e si è preso il podio con Ovvio. un Bottas. Flop. Oh, ha tenuto dietro una Ferrari e una Mercedes. Esatto. Si è preso il sesto posto. Vai coi Perché flop. anche Hülkenberg è un po' un Ricciardo. Sono un po' Un po' ricchione, ho capito, anche Hulkenberg è un po' ricchione, vabbè, politica di Ecco, su corretto. questo torniamo dopo comunque, di che cos'è un po' Hülkenberg. Passiamo ai flop, e siccome della piattezza di Bottas avete già parlato abbondantemente, passiamo un po' nel centro-basso gruppo. Il primo flop è Lance Stroll, a 4,5. Strano. Prima del Gran Premio del caos di Baku avevo promesso di non calcolarlo più tra i flop, ma dopo le varie prestazioni che lo avevano fatto un po' riscattare, si ritrova a faticare tremendamente in una pista non troppo difficile da percorrere, definita fluida dal sommo Marc-Gené, prendendo un secondo da massa in qualifica e disputando una gara veramente anonima. È il ritorno di Tremolino, che del resto come fa ad essere fluido con quelle oscillazioni del volante? Tremolino, ragazzi. È il nome di un gelato. Ma sì, appunto, ma Tremolino al caffè, cos'è Tremolino? Vabbè. Semolino. Segolino. Poi Royale. Sergio Perez, 4, che non è la valutazione della sua gara tutto al più comunque da 6,5, ma il voto che si merita in condotta, che poi anche il francese un pochettino di suo ce l'ha messo. E infatti l'artefice è una manovra pericolosa, e come al solito l'altra macchina coinvolta è il suo compagno Ocon, che se talvolta ha partecipato alle botte in rosa da protagonista, oggi è stato, direi, soprattutto vittima, sia al primo giro con Perez che della strategia del muretto box, e infine ancora dal messicano nell'incidente di cui abbiamo già parlato. Che poi la Force India è un'auto molto estiva, perché ricorda quei fenicotteri da piscina sì, che quest'estate si sono spuntano. bucati tra di loro. Comunque una domanda, cioè se siamo sicuri che l'incontro Mayweather-McGregor sia stato disputato la notte scorsa e non fosse in programma per le 15 a Spa in Belgio, perché ho visto tante botte oggi tra quei due. Sì, io non l'ho visto però Ma l'incontro stanno McGregor. dando una sorta di continuità alla loro stagione, vediamola così. Sì, Hanno mi iniziato piace, a prendersi mi a piace botte la perché prima mi gara piace. e finiranno all'ultima. Diciamo che E oggi Ocon è stato McGregor, purtroppo per lui. Allora, l'ultimo flop l'ho voluto dare a Kevin Magnussen, a cui ho dato soltanto 4, perché passa la gara a lamentarsi, a chiedere pit stop già al quinto giro e non si concentra mai e proprio mai sulla propria corsa e sul suo passo gara, senza mostrare quel coraggio quantomeno di intraprendere azioni di sorpasso del recalcitrante compagno di squadra Romain Grosjean. Sul finale, e qua Roberto Giardi del reparto corse mi ha rubato la battuta, Vero? fosse convinto di giocare al bowling della Wii, tenta uno strike carneficina mancato davvero per pochissimo. E questa volta devo ammettere che Hülkenberg ha ben poche palle da succhiare, Honey, rifacendoci a quanto detto. Come sei volgare. Ma mi sono un attimo destato È perché ho un detto riferimento sottile, beh più o meno. siamo Però- diventati Ma abbastanza evidente rispetto all'ultimo Gran Premio. È mancato il coraggio oggi a Magnussen e quindi Hülkenberg non aveva tanto da fare, diciamo. L'unico momento in cui ha provato a entrare ce la faccio entrare, poi no, non ce la faccio, tirato dritto proprio. Dritto. sono i problemi quando non Tanto riesci a entrare. la Haas ha detto che sono contentissimi dei piloti che hanno, che se li terranno anche l'anno prossimo. Beh, sta. settimo Grosjean, 15° Magnus. Ma Grosjean non si è mai Comunque- lamentato dei freni però sto giro. No, o non l'ha Danno, fatto ma sentire. Comunque invece è stato Può essere. Magnussen che col freno ha bloccato e è andato dritto. Cioè alla fine qualche problema di freni nasceranno sempre. Ma... Phil Pasta, allora le pagelle veloce perché siamo un po' lunghi. I premi. Sì, i premi, Facciamo scusa, i Ma premi. te sei ubriaco. Allora, Ragazzi, premio, non sape- premio nonna di Barrichello a Aspetta. Romain Grosjean. La grafica ce l'abbiamo, eccola là. Premio nonna di Barrichello a Romain Grosjean. Sì. Premio Mayweather a No, Perez. scusa, Romain Grosjean, però scusa, adesso io dissento un attimo, ma anche Felipe Sì. Massa, diciamolo. Felipe Massa non glielo voglio più assegnare perché l'ha vinto credo 9 volte su 10. È il record, quindi. C'ha il record. basta, Ma in primo in basta, no, classifica, l'ha noi vinto facciamo già le classifiche abbastanza anche per i volte. premi. Quando mi sono scritto al prospetto avevo messo Massa, ho detto no basta Massa, lo tolgo perché tutte le volte gli do questo stesso premio a Felipe. Quindi
Altri premi: premio Mayweather a Perez, che vince anche il premio Alberto Tomba per lo slalom folle sul cammello. Giusto. Perlo? Slalom sul cammello. Slalom folle sul cammello. Poi premio Radio Gaga, Radio Gugu a Fernando Alonso. Subeme la Sempre protagonista di Team Radio esilaranti che continuano da parte sua anche dopo la sua stessa affermazione no more radio for the rest of the race. E My DJ aprendo la Radio. parentesi onda, aprendo la parentesi onda, dopo la disfatta di Marquez, lo slogan della casa oggi più che essere The Power of Dreams è No Power, solo Dreams. Ah, ma guarda Anche qua. noi ci abbiamo provato. Qua guarda, a parlare di GP2 Engine sei tu l'esperto, insomma. Ormai. Sei tu l'affezionato, quindi. Poi 2 premi Riccardo Zonta a Hülkenberg e a Valtteri Bottas per essere rimasti nel panino entrambi in 2 occasioni diverse, e l'ultimo premio, il premio dei Pagave, appunto a Valtteri Bottas, che ci chiediamo tutti se oggi stesse davvero guidando una Mercedes. Insomma, oggi premi un po' tutti abbiamo dato. Sì, oggi è Natale oggi. Abbiamo dispensato. Sì. Oggi è Natale. Va bene Filippo, grazie. Noi ci Magistrale vediamo a come Monza. sempre. Noi ci vediamo a Ciao a Monza tutti. perché noi a Monza saremo col GP2 Certo. Engine. Yes, io sarò col porteremo- GP2 Engine. Ho pronto il GP2 Engine. GP2 Sarà Engine pronto, possiamo provare a entrare all'Hotel de la Ville dove di solito soggiornano I piloti I McLaren. piloti Ma scusa, McLaren. Se andiamo in multipla, non c'è bisogno neanche di avere una camera riservata. Posso dormire in macchina nel parcheggio Abbiamo già dell'hotel. noi la stanza. Ma quando è che avevo rischiato di essere investito Io? Da Massa. Da Massa che usciva con cosa? Con un ML 2 Ah, anni beh. fa, no, nel 2014, è l'anno che avevo forato la bicicletta. No, ma era Alonso che girava col CRV allora. Sì. Ecco, Cioè, faceva pensa- le interviste con la Rai, col CRV, pensa. Le auto premium della Honda sono il CRV, pensa come Hai la stanno stessa messi. macchina di Alonso. Cioè, pensa a te. E sti cazzi. Grazie Filippo, allora ci vediamo venerdì e poi tornerai, a voi. tornerai Ci con vediamo noi in venerdì. studio per Certo. Azzurra GP, Gran Premio Certo, d'Italia. perché professionisti noi andiamo il venerdì sulla pista e domenica in radio. Bravo. Comunque. E il sabato? A lavare la musa. Il sabato guardiamo le qualifiche a casa. E il sabato si lava la musa con la pistola d'acqua, va bene. A lavare i cerchioni. Col Esatto. prosecco. Ciao ragazzi. Ciao. Ciao, Phil. La classifica piloti dopo il Gran Premio del Belgio recita Lewis Hamilton, anzi no, se sto guardando la classifica del Gran Premio, buonanotte al secchio, no, c'è Sebastian Vettel che mantiene il vantaggio con 220 punti a 7 lunghezze da Lewis Hamilton che è secondo a 213, poi Bottas a 179, Ricciardo a 132, Raikkonen che insegue a 128 e Verstappen fermo a 67, credo che ormai si possa fermare al sesto posto. La classifica costruttori Mercedes con 392 punti, Ferrari 348, la lunga cavalcata Ferrari per il campionato costruttori, Red Bull a 199, Force India 103, Williams 45, Toro Rosso 40, Haas 35, Renault 34, McLaren 11, Sauber 5. Federico, adesso è il momento del Formula Vinile perché siamo in chiusura alle 19.03. Dov'è la... Cerca. Anche qua siamo preparati. figa. Allora, sta puntata parliamo del 1997. La canzone è... non mi ricordo mai. Paradiso Bailando, una chicca. La stagione 1997 vede prima di tutto il... Ma no, non mi sconcentrare. Che... Ho già in clima festivo. È già è il primo anno in cui si vede la nuova squadra Ferrari, in cui finalmente la Ferrari presenta una macchina competitiva e si gioca il campionato fino all'ultimo con Schumacher naturalmente, però appunto all'ultima gara deve cedere il passo a una Williams sempre lì alla pari, una forte perché campione del mondo in carica costruttori e piloti con Damon Hill, però nel 97 il mondiale lo vince appunto la Williams con Jacques Villeneuve, il canadese tra l'altro, Il numero uno della Williams. il numero uno della Williams, compagno di squadra Frenzen, in un rocambolesco finale a Jerez. Già dal sabato si capiva che sarebbe stato un weekend particolare, perché la pole position la fa Schumacher, no, chi è che la fa? La fa Villeneuve, la pole position, però con lo stesso tempo di Schumacher al millesimo, anche Frenzen ebbe lo e stesso anche tempo. Frenzen, i primi tre piloti con lo stesso tempo al millesimo. La gara poi vede Schumacher partire in testa solitaria, però poi pian pianino rimonta Villeneuve fino poi al fatidico scontro voluto da Schumacher, perché al tornantone andò a chiudere appunto
Villeneuve deliberatamente. Schumacher si ritira, Villeneuve continua, arriva terzo facendo vincere le 2 McLaren ed è campione del mondo. Schumacher viene squalificato per tutta la stagione, quindi 0 punti per Schumacher in quel campionato, facendo anche così, non so se l'avrebbe vinto comunque la Ferrari, il costruttore. Comunque la Ferrari perde in una botta unica tutti i punti di Schumacher, ecco. C'è chi dice che l'incidente che causò appunto il pilota tedesco fu dato dal fatto che il motore Ferrari si stesse rompendo e che quindi, insomma, preso dalla disperazione, tentò un ultimo fece appunto, creò l'incidente, l'ultimo tentativo, visto che con la Benetton nel 94 con De Moniz era andata bene, dico magari riproviamo, esce fuori di nuovo e vinse il mondiale nel 94. Purtroppo invece si insabbiò e finì la gara lì, consegnando in quel momento il titolo mondiale a Villeneuve, un cotonato Villeneuve, devo dire. E mentre i tifosi Ferrari si disperavano per il gesto di Schumacher, nelle radio passava il brano di Paradisio dal titolo Bailando, che è quello che abbiamo scelto e che andiamo ad ascoltare non prima però di avervi salutato, ragazzi, e di avervi detto grazie per essere stati qui con noi. Grazie Marco Ferracin Cardani. Ciao a tutti. Grazie Enrico Porta. Ciao a tutti. Grazie Federico Niccoli. Ciao a tutti. E noi ragazzi ci risentiamo domenica. Non so in quali condizioni. Un salutino alla Ducati, dai, che oggi Dovizioso grande Andrea Desmodo. Allora, forza Ducati, quest'anno si lotta per il mondiale. Quest'anno tutti per Dovizioso. È ufficiale. Siamo tutti per Dovizioso. Ringraziamo anche tutti gli amici che ci hanno seguito su Facebook nelle frequenze sul 100,5, che hanno interagito con noi nella diretta Facebook. L'appuntamento è per domenica 3 settembre alle 18 con Azzurra GP. Come hai detto giustamente Enrico, non sappiamo in che condizioni sarà, speriamo che sia un bellissimo weekend e un grandissimo Gran Premio d'Italia. Da Federico Pavesi è tutto, ci risentiamo con le trasmissioni live di Azzurra FM che partono il 4 di settembre, subito dopo il Gran Premio d'Italia. E allora una buona serata a tutti voi e una buona domenica.